Siamo a Marcon, in provincia di Venezia, presso l'apiario didattico di APAT Marcon, dove oggi Veneto Agricoltura ha organizzato nell'ambito del progetto europeo Interreg Italia-Slovenia Biodiversity un interessante incontro con gli apicoltori proprio per fare il punto su una serie di introduzioni, di strumentazioni innovative. Siamo in compagnia di Silvano Consalter di Veneto Agricoltura. Silvano, di cosa abbiamo parlato questa mattina con gli apicoltori? Abbiamo parlato di innovazione nel settore apistico. Qui siamo in un'oasi naturalistica dove c'è un grosso rispetto per la biodiversità, una grossa ricerca anche di conservazione della biodiversità, e in questa oasi è stato creato un apiario didattico gestito dall'APAT regionale e il gruppo in particolare dal gruppo di Marcon. Di cosa abbiamo parlato? Abbiamo parlato di arnia elettronica e abbiamo parlato di applicazioni innovative per la gestione a livello professionale degli alveari. Cos'è un'arnia elettronica? Allora, un'arnia elettronica, il nome è improprio, però un'arnia elettronica sono delle strumentazioni che vengono applicate a un'arnia tradizionale che permettono agli apicoltori e permettono a noi tecnici di rilevare una serie di dati, in particolare il peso in continuo, quindi le fluttuazioni di peso ora per ora, il numero di voli giornaliero effettuato dalle api del mio alveare, la temperatura interna, quindi della covata, del nucleo, del glomere durante il periodo invernale, molto importante per capire lo stato di salute e lo stato di sanità delle mie api, la temperatura esterna e mi dà anche un indice di bagnatura, per cui mi permette di capire se fuori piove, se è piovuto o non è piovuto. E tutti questi dati poi dove confluiscono e a cosa servono? Ma in questo momento confluiscono in un nostro database che ci permette di realizzare un monitoraggio delle attività che abbiamo, perché non abbiamo solo quest'arnia in questa postazione, ma ne abbiamo sparse in tutto il territorio. Quante ce ne sono in questo momento? In questo momento ne abbiamo più di 15, 17 in questo momento già posizionate, contiamo di posizionarne altre entro fine anno, quindi dovremo arrivare a una ventina. Il futuro di questi dati che cos'è? La realizzazione di un'applicazione, la classica app che tutti poi potranno scaricarsi sul proprio cellulare piuttosto che sul computer. Chiaramente chi può essere interessato alle attività apistiche e in particolare gli apicoltori, i tecnici e quant'altro, e in questo modo potranno semplicemente con un click, come si può dire, vedere lo stato e la situazione dell'apicoltura regionale e capire da questi dati se anche il loro alveare o se gli interventi che devono fare sono congrui a quelli che sono i dati che vengono espressi da questa app, molto semplicemente. Poi gli apicoltori possono anche usufruire di un altro servizio di Veneto Agricoltura e Regione Veneto, che è quello dei bollettini, nello specifico del bollettino apistico. Esattamente, noi in questo momento abbiamo già uno strumento di divulgazione, quindi di formazione e di sperimentazione, che è il nostro bollettino apistico, che fornisce settimanalmente dei dati in funzione dati meteo, piuttosto quindi collegati ai dati meteo anche dati tecnici su cosa fare nei nostri alveari e quant'altro. L'app coniugherà anche questo, rimarrà lo strumento del bollettino apistico, perché chiaramente magari non tutti potranno scaricare l'app o non vorranno scaricare l'app, chiaramente è uno strumento tecnologico, quindi il bollettino apistico rimarrà, ma l'app sarà un ulteriore sviluppo del bollettino apistico.